TG Plus News edizione di Treviso, buonasera. In apertura del nostro notiziario la cronaca. All'alba del 2 dicembre i carabinieri hanno eseguito 5 misure cautelari nei confronti di altrettanti giovani, tutti ventenni, ritenuti coinvolti in una violenta aggressione avvenuta a Zero Branco nella notte tra il 22 e il 23 ottobre. Si tratta di ragazzi residenti tra Mogliano Veneto e Marcon, tre dei quali con precedenti di polizia. Le misure disposte dall'autorità giudiziaria di Treviso prevedono per tutti l'obbligo di dimora nel comune di residenza e il rientro notturno in abitazione tra le 22 e le 6. Secondo quanto ricostruito dai militari, il gruppo aveva organizzato un vero e proprio raid punitivo per recuperare un presunto debito legato agli stupefacenti. La vittima, un 27enne di origini marocchine residente a Zero Branco, riportò 10 giorni di prognosi. Determinanti per ricostruire l'intera vicenda sono state l'analisi delle telecamere della banca e delle vie di fuga, le testimonianze raccolte e soprattutto una chat su un social network attraverso la quale, secondo gli investigatori, l'azione sarebbe stata pianificata nei dettagli. Cambiamo decisamente argomento. Prosegue l'impegno dell'amministrazione comunale di Villorba nella tutela e valorizzazione del verde pubblico. Nei prossimi giorni verranno piantumati 80 nuovi alberi nelle aree verdi comunali. Parte di essi sostituiranno le piante recentemente abbattute per ragioni di sicurezza, mentre gli altri contribuiranno ad arricchire il patrimonio arboreo cittadino. Contestualmente il Comune ha avviato i contatti con Veneto Agricoltura per finalizzare la consegna delle piantine destinate ai cittadini che hanno aderito al bando regionale Alberi in Pianura, con disponibilità prevista per febbraio 2026. Saranno distribuite gratuitamente circa 350 piantine, appartenenti alla flora spontanea veneta, provenienti da semi raccolti nei boschi naturali della pianura o in aree collinari e vallive limitrofe, specie particolarmente adatte al clima urbano sempre più caldo e asciutto. I cittadini richiedenti potranno così piantarle nei propri giardini, aumentando ulteriormente il patrimonio arboreo del territorio villorbese. Parliamo di sanità. Il consultorio familiare dell'ULSS 2 avvia un innovativo percorso di sostegno psicologico dedicato ai padri separati con figli di età comprese tra i 4 e i 12 anni, che si trovano ad affrontare momenti di difficoltà. Diventare di nuovo padri, questa è la denominazione del progetto, che utilizza la metodologia EMDR, Eye Movement Desensitization and Reprocessing, per aiutare le persone, nell'ambito di un lavoro di gruppo, a riscoprire e rafforzare il proprio ruolo genitoriale dopo una separazione. Il gruppo EMDR si articolerà in 8 incontri a partire dal 2 febbraio 2026, con cadenza settimanale dalle ore 18 alle ore 19:30, nella sala Portello del Centro Conferenze ULSS 2 di Conegliano in viale Spellanzon 53. Per informazioni e per prenotare il colloquio individuale è possibile contattare la segreteria del consultorio familiare all'email mara.frare@auls2.veneto.it oppure telefonare allo 0438 6629 10 dalle 11 alle 13. Voltiamo pagina. Il presidente della provincia di Treviso, Stefano Marcon, esprime le sue congratulazioni agli istituti superiori della Marca trevigiana per gli ottimi risultati conseguiti per l'eccellenza dei percorsi didattici offerti alle studentesse e agli studenti della Marca trevigiana, come sottolineato dall'indagine pubblicata oggi da Eduscopio. La provincia, ente competente in materia di edilizia scolastica superiore, si occupa di gestire il patrimonio di oltre 100 immobili attivi sul territorio, con interventi di riqualificazione, efficientamento energetico e adeguamento, manutenzione e nuove costruzioni, per un valore di opere complessivo di oltre 181 milioni di euro investiti dal 2016 ad oggi, collaborando contestualmente a queste competenze con dirigenti scolastici e docenti e le comunità scolastiche. Si chiude qui il nostro notiziario. Grazie per averci seguiti. Arrivederci.